Ciao raga bentornati E' pazzesco Raga! Non lo so raga Ciao raga! Ciao raga! Non ha senso Sono youtuber Raga Don is better than perfect Non lo volevo fare Ma caga Forte Contentissimo Eeeh Però c'è capito? E farli male Hai un minimo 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 Apri lo Te lo apro io sto cazzo il canale E niente Fatto E' meglio Che perfetto Fa caga Rimpiccio le robe I wanna ask you something Allora What do you think? Uuuu Ma che bellina Oh youtuber Io non bevo nessuno Noo Ho detto questo Endorsementato Adesso voglio vedere Mi fai ask you Aaaa Aaaa Ni li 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 Pitin Allora La perseveranza Non mi trovo Quindi Cazzo Io Non ho mai mollato Non mi arrivano i risultati Tre video Come fai? Mi ho fatto i 120 Il boss C'è raga Non ho mai mollato io raga Un video qua Un video qua Mai A me non mi cagava nessuno Nessuno Continuare sempre Qua ci sarei arrivato? No Ci sarei arrivato? No No Finchè non è successo Instagrams Seguitemi anche su Instagrams Spettacolare Ciao ragazzi Ciao ragazzi Non ha senso sta cosa Scusate Cioè allora Allora Non ha senso la cosa Non funziona E' così che si cresce Sul personaggio Sarà molto molto dura Tutti i guru Dello youtube mondiale Seguire una nicchia E perché non devi seguirla Dico io Mi raccomando Mettete like Mettete un commento Il vostro prossimo idolo Al riciclo Canada In Perù Ma quanto bello sta venendo Questa cazzata Ma io non ho un milione Che bello che è Cioè raga Sembrano un cassonetto Gliato Calmi Per piacermi Guardate qua che bello che è Quanto è bello l'orto del Mighi Quello che ho fatto Con queste mani Attenzione Attenzione E' pazzesca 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 Ok raga E' autonica raga Volevo baciare la mia rospetta Ma ti rendi conto? Cazzesca Invece no Che palle Grazie mille Professore di topografia Ti rendete conto o no? Guarda qua che bello Che roba Condividi il video Così ce la facciamo Iscriviti per vedere il prossimo episodio Guarda E siamo giunti alla fine Quindi Peace out And bye bye